Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Brawl Stars Arriviamo a 1000 like, condividete il video, iscrivetevi al canale Se no io lascio l'hashtag Brawl Stars qua sotto nei commenti per ricevere un cuoricino E siamo ancora nella stessa giornata in cui è uscito l'aggiornamento Mi sto registrando diversi video per domani Oggi andiamo a fare una cosa molto divertente Andiamo a provare la seconda, e ripeto, la seconda abilità stellare Eccola qua Andiamo ad abilitare Abilità stellare Cerotti Quando la sua salute è inferiore al 40% Scegli la recupera tutta subito Abilità torna disponibile dopo 20 secondi Interessantissimo, l'ho presa immediatamente Andiamola a provare nella sopravvivenza piena della fame Che è quella con gli energy drink Sono 4.45 con questo Brawler Andiamo a vedere che facciamo Allora, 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 Morduchino ci perderà sicuramente Già mi conosco, già lo so Farò dei drop infiniti con questo Brawler oggi Anche perché ho visto una Piper in questa mappa E le Piper in questa mappa Già qualcuno ha la skin stellare, l'ho visto passare Vi ricordo che se non avete visto il video di prima Andatelo a vedere perché è molto importante E voglio una vostra risposta nei commenti Ok, divertiamoci con l'energy drink A secco, dentro Dai, al centro C'è un altro energy drink? No, non è un energy drink È con la skin No, no, l'ho lisciato Non ho recuperato la vita però, regà Com'è possibile? Non dovevo recuperare la vita Mi sa che già l'ho recuperata Ecco, perché me sono salvato, son cretino Uh Me sono risalvato, regà Ancora per poco Ancora per poco Allora, quella volebbe fa' Team con me Però lì c'è una nita Io lo so Eh, mi ha preso in pieno però Dai, che cuore che c'hai, figlia Oh, e basta Oh, me sono ricurato Ah, ah, c'ho la star power, figa Tu no No, me la ricarico pure Eh, vai, bocio Vai da lei No, ma perché li hai nita a me? No, dai, guarda Hanno fatto teaming Che brutte persone Ok, questa Questo potere stellare Effettivamente mi ha salvato Un paio di volte buone Sinceramente di tantissimo Ok, si deve caricare Quindi la prima volta Non parte subito Dobbiamo ricordarci anche questo, ragazzi Se non parte subito Potrebbe essere un grosso problema Eh, niente Quel potere stellare Se lo vuole prende lui C'è il potere stellare Quel power up Non ci possiamo fare niente Ok, io lo infastidisco No, dai Pure il corvo Rompemi le bolze No, però, dai Ho capito Basta Basta Lo dico Basta Io c'ho la possibilità Di curarmi Tu adesso no Io c'ho la Potere stellare nuovo Tu no Stai per morire, corvo Lo sai? Lo sai, vero? Lo sai che stai per morire, vero? No, sto per morire io Me do Me do Controlliamo lì che non ci sia nessuno Perfetto Fatta nasconde No Scherzavo Corvo Ecco Lasciami in pace Bravo Dai a prenderne un altro No, l'ha andata a ricaricare Schifoso No L'ho ucciso però L'ho ucciso Ok Si rientra in gioco Vediamo chi riusciamo a combinare qui Questo potere stellare È veramente interessante Comunque Veramente Veramente Particolare Si deve ricaricare la prima volta Quindi non funziona immediatamente Dobbiamo aspettare un pochino Non so se questo Leon vuole fare teaming o con me Col cavolo Con l'energy team che non vuole far mai nessuno teaming Questa è una mappa dove il teaming È un'arma a doppio taglio Ok Si era steltato la bestia Oh c'è un Colt Con la skin normale Bella Coltino Allora Colt Lo so che tu stai lì Vorresti Acchiapparmi Però Mi hai acchiappato un paio di volte Bravo Anche te potresti acchiapparmi Dai Io t'ho acchiappato un'altra volta Tu stai con poca vita Che te devi dà Bravo Hai fatto bene ad attaccare Vai lì Ti prego Vai lì No Ti piacerebbe Guarda quello Il Franchino Ok Hai provato a acchiapparmi un paio di volte Non mi hai preso Io sto per caricare la super Là c'è il Frank Che te sta di Vai Sto facendo team con te Non ti tocco Non è vero Non ci credere Non ci credere Quello di piglia Eh no Mi piglia a me Scala con me Brutto bufo Ecco Date Aia Non vale Questo è un teaming 2 contro 1 Questa si chiama cattiveria Oh È arrivato il Bull È arrivato il Bull Correndo Ok Là c'era No è sparito È andato il Colt Ok I due stanno lì ancora Guardali Guardali che simpatici Che volevi Mazza Stanno a fare team Fino alla fine Sei sicuro? Potrei fare così? Allora Quindi c'è mori subito Perché prima Mi hai fatto il simpatico E mo c'è mori Io c'ho ancora la mia Potere Dell'are 10 Ti prego 10 Oh Mi ha salvato Eh però non fino alla fine Era troppo E continuiamo a provare Il potere stellare Di questa Shelly Molto interessante E molto pericoloso Cioè Da un punto di vista È sorprendente Il fatto della quantità Di vita Che ti può ridare In pratica tutta Allora Tu ti prendi subito Delle botte Io intanto Cerco di ricaricarmi La faccio Eh Sto un po' stretto qua Perché di là C'è anche il Colt Quindi potrebbe Incastrarmi Questo maledetto Niente Non l'ho Fregato Lui c'ha la super Rimbalzina Potrebbe fregarmi Malamente Potrebbe anche Incastrarmi In verità Quello mi preoccupa Molto di più Spero che lo guardano Che qualcuno Gli va contro Ok c'è lo spazio No No Ho visto una cosa brutta Eh però Mi devo dare Per forza Date qua Se no questo Mi viene a prenda A me Lo sapevo Eh Oh Raga Mi sono salvato Grazie al potere speciale Al potere stellare È È una È veramente Una mano santa Ragazzi È veramente Una mano santa Eh Mi stanno incastrare Però Voglio ricaricare Il potere stellare Se lo ricarico Posso rischiare Se non lo ricarico No Vai Ricarica Mamma mia Sono full No Non l'ho Non l'ho ammazzato Sì L'ho ucciso Che sono ancora vivo Eh però Sono settimo Se ricarico Il potere stellare Sto da dio Se no sono morto Malissimo No Vabbè Succede Non è la mappa Adatta per me Probabilmente Eh Però Come mi ha salvato Nella partita di prima Che mi ha fatto arrivare Settimo E non nono Questa Questo potere stellare È incredibile È soltanto da imparare A gestire Sinceramente Ok Potrei giocarmela Molto camper A sto punto Ho paura Ho paura Della piper Più che altro Che sta andando In faccia Di cattiveria Al bullo Che si è nascosto Facciamo la camper Dai facciamo la camper Questa Voglio vedere se per sbaglio Qualcuno entra Dentro Il mio cespuglio E poi l'ho uccido A colpi Vediamo un po' Ok Non lo vuole far passare Si è capito Ok Eliminato Vai Curami Ua Ma fullato Ma fullato Raga ma fullato Ma salvato Dalla piper Cioè È pazzesca Sta Sto potere stellare È pazzesco Solo che bisogna Farlo ricaricare Bisogna aspettare Un pochino Questa è adatta Per noi camper Probabilmente Per noi camperini Allora Sto ricaricando La mia Il mio potere stellare nuovo Potrei anche Esagerare Contro quel popolo leon Eh no però C'è gente Io mi darei Verso su Facciamoli uccidere Tra di loro La piper Ok siamo a Quinti posizione E non è un problema Perché abbiamo comunque La nostra Star power Potere stellare Energy drink Qua Dai Acchiede proprio Un ginocchio Che fa la trappolina Assolutamente Mi prendo pure questa Vai andiamo dalla piper Andiamo dalla fastidata La piper No E questo No regà Ma ha sprecato Il potere stellare lui Provo divertente Divertente Questo potere stellare È micidiale Borduchino è nabbo Per carità Però Ok carichiamolo Più che altro Questo potere stellare Questa rosa Che fa la simpatica Andiamo a fastidire la rosa Guardala Rosa C'è rischi Lo dico che c'è rischi Se lo fai con noi Abbiamo il potere stellare Adatto Vabbè Continua a combattere E là se ti diverti Io ti direi Che sei incastrata lì Io non ti faccio Muovere da qui Prega nulla Anzi Caricamela super Che la vogliamo Ok Resto qua A fare Il simpatico Vediamo un po' Chi si avvicina Allora Questo lo posso Ammazzare Tranquillamente E senza problemi Oserei dire Perché mumeri full Però non l'ho ammazzato Ok posso dire Che questo personaggio È qualcosa di immortale Prego Non passare da me Vai da lui Mamma mia Sì vai da lui Ricarico Ricarico Subito il potere stellare E aspetto Perché già ho rischiato Ci ho provato E ho giocato male Quindi non vorrei Rischiarmi la partita Non vorrei Rischiarmi il meno Che questa è una Di quelle mappe Dove con un po' Di pazienza Potete fare Veramente Degli ottimi Punteggi E dobbiamo salire Oltre le 500 Magari non in questo video Ma dovrò farlo salire Oltre le 500 Un brawler Per provare Anche la cosa Della stagione Siamo quinti Quindi un più uno Ce l'abbiamo assicurato Come servirebbe Energy drink In faccia Però E beh E beh No perché L'ha sparata là Siamo quarti Abbiamo finito pure Il potere stellare Questo mi viene a più a me Lo so Lo so Mi viene a più a me Immaginavo Schifoso Ah non mi ha ammazzato Subito però Si è sbagliato Me ne faccio un'ultima ragazzi Poi ci salutiamo Perché questo potere stellare E' veramente intrigante Da quel non so Chi in più Alla nostra bellissima Shelly Ok Oddio ma qualcuno Già Ragazzi Ho incontrato qualcuno Con la skin Robo Non la può avere Ancora Eh deve essere Uno youtuber Ragazzi Deve essere uno youtuber Sicuramente Che è pazzesco Abbiamo trovato Robo corvo Guardate che figata ragazzi Lo vogliamo Vero Ok Stiamo qui in attesa Perché tanto Robo corvo Non ci farà mai Avvicinare e muovere Però lui non c'ha No ce n'ha due Effettivamente Ce l'ha con noi ragazzi Non so chi sei Ma ti troverò E ti ucciderò Solo perché c'hai Robo corvo Te lo dico Ah che mi hai preso Eh mename Tanto c'ho Il potere stellare Della vita Infinita Che recupero Anzi Neanche lo attivo Ti lascio lì In quell'angoletto Correre avanti e indietro Regà niente Allora Io ti sparo E cerco di allontanarti No ma tanto Non me l'attivi Non me l'attivi È inutile che ci provi Non me pigli Ok Quel robo corvo Lo dobbiamo andare A infastidire Malamente No non faccio Timing con te Non so manco chi sei Perché non ho il tuo nome Comunque Dal centro ci dovrebbe Sta qualcun altro Regà No ho fatto Timico col Frank Ah Si è attivata ancora La mia star Eccola Niente Hanno fatto Timing Maledetto corvo Direi che mi possa Accontentare Abbiamo fatto Altri trofei nuovi Anche con la nostra Bellissima Shelly ragazzi E abbiamo visto Anche il robo corvo Che ancora non si può Attenere ma sicuramente Quello era uno youtuber Che ce l'ha in anticipo Quindi ottimo Così Arriviamo a Mille like Condividere i video Schiri al canale Se no Lasciare hashtag Brostars Sotto nei commenti Per ricevere un cuoricino E ci vediamo Nel prossimo video